Le frasi stoiche offrono saggezza per affrontare le sfide della vita. Semplici ma profonde, ci invitano a trovare equilibrio nel caos quotidiano. Con video ed immagini, creiamo una narrazione visiva che accompagna la crescita interiore. Le facce soddisfatte trasmettono calma e speranza. Le immagini mostrano paesaggi mozzafiato e tranquillità, ricordandoci di rallentare. Le frasi stoiche, con musica pacifica, ci fanno riflettere sul nostro modo di affrontare le situazioni. Mostrare questi video ad amici e familiari è un gesto gentile che rende il mondo migliore. Unendo le parole sagge dei filosofi stoici con i video, scopriamo il valore della connessione umana. Grazie ai video di frasi stoiche, affrontiamo la vita con tranquillità e accogliamo le difficoltà come occasioni di crescita. In un mondo frenetico, offrono un momento di pausa e riflessione per trovare la pace interiore. Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti.